ciao se c'è mi simona e mi parli lombard perché al me piace hello my name is simona i speak lombard because i like it ela emma o e quando vi finito il video a lei da posta in sul vostro facebook o twitter con hashtag restelet meme emma ela e restelet lombard alle facili no? ve speci dai che le un challenge